Buongiorno a tutti. Sofì, saluta, non mi mordere, devi salutare i nostri videoascoltatori. Ora iniziamo una nuova video lezione, un nuovo argomento, parliamo delle crociate. Ti va di parlare delle crociate, Sofì? No? Ti annoi a parlare delle crociate? Ma vabbè, io sono stanco, quindi speravo che Sofì, aia, non mi mordere, aia, che Sofì dividesse con me il compito delle lezioni. No, no, aia, non mordere, aia. Ma è terribile questa gatta e forse è meglio farla andare perché altrimenti mi ritroverò pieno di graffi. Parliamo delle crociate. Per parlare delle crociate dobbiamo parlare del rapporto tra Occidente e Oriente e parlare anche delle due grandi entità in Oriente che premono nei confronti dell'Europa, cioè l'universo islamico che ormai si sta frammentando in vari principati e naturalmente l'impero bizantino, l'impero romano d'Oriente. Spesso si parla poco del... Vai Sofì, vai. Spesso si parla poco dell'Islam spesso, lo sapete, se ne parla quando al momento in cui nasce, al momento in cui si espande, diciamo nell'alto medioevo, no? Prima dell'anno 1000, poi in fondo la storia dell'Islam viene trascurata. Questo è molto discutibile perché il mondo islamico dà luogo a delle entità politiche, a delle civiltà, a degli stati, a dei principati molto importanti. La stessa cosa vale per l'impero bizantino, che poi noi chiamiamo bizantino in senso spregiativo, utilizzando una parola inventata, applicata a loro dagli umanisti, dai rinascimentali, l'impero bizantino, ma loro si chiamavano romani, loro chiamavano se stessi romani, Romaioi in greco, l'impero romano d'Oriente, ciò che resta dell'antico impero romano. E allora noi non possiamo trattare le crociate senza contestualizzarle, senza capire che cosa sta succedendo nel mondo islamico e nel mondo bizantino. Noi generalmente studiamo sempre la storia dell'Europa occidentale, no? Anche nell'Alto Medioevo, nei secoli più bui dell'Europa occidentale, noi studiamo la storia d'Italia, di Germania, di Francia, di Inghilterra, pensando che siano i posti dove scorre la grande storia, siano sempre posti centrali, ma invece non è così. Nel Medioevo, soprattutto nei primi secoli del Medioevo, almeno fino al 1000, l'Europa occidentale è un territorio di decadenza. La grande storia, la storia importante, non passa più dall'Europa occidentale, almeno fino al 1000 d.C., dal crollo dell'impero romano fino al 1000 d.C., la grande storia, anche quella che è vicina a noi, che lambisce l'Europa, passa attraverso due grandi imperi, quello del califfato islamico e l'impero bizantino, l'impero romano d'Oriente, che noi poi studiamo all'inizio, poi a un certo punto sottovalutiamo, abbandoniamo nelle loro vicende e nei loro problemi. Eppure almeno fino al 1000 le civiltà, vogliamo chiamarle superiori, le civiltà più sviluppate, non sono all'interno dell'Europa occidentale, dove c'è la barbarie, il declino da ogni punto di vista. Fino all'anno 1000 è il mondo islamico e l'impero romano d'Oriente il fulcro della storia importante. Che cosa succede però? Che a un certo punto, a partire dall'anno 1000, cioè dopo l'anno 1000, sia il mondo bizantino sia il mondo islamico iniziano un declino, d'accordo? Quindi l'Europa occidentale recupera, sicuramente l'Europa occidentale recupera. Quindi succede che, diciamo, fino al 1000 l'Europa occidentale era inferiore rispetto a questi due imperi, a questi due grandi imperi, poi succede che eh,
diciamo intorno al 1000 dopo il 1000, l'Europa occidentale ha una ripresa, abbiamo visto, ne abbiamo parlato, la rinascita dell'anno 1000, mentre i bizantini e mondo islamico iniziano un declino. Quindi parliamo di questo declino in qualche modo dell'Islam e dell'impero bizantino. È un declino che non è soltanto, attenzione, un declino economico, un declino che porterà entrambe queste entità a perdere dei territori, d'accordo? Quindi si tratta ovviamente di capire che cosa sta succedendo. Possiamo vedere, è un esempio lampante di questo, il fatto che dopo l'anno 1000 sia i bizantini in Italia meridionale, sia gli arabi, non erano proprio arabi, berberi venuti dalla Tunisia, cioè comunque i saraceni, gli islamici, perdono i loro territori. I bizantini perdono l'Italia meridionale, da quella parte dell'Italia meridionale che possedevano, i- gli islamici perdono la Sicilia, la Sicilia e ovviamente sono i Normanni a conquistare questi territori. I Normanni sconfiggono i Bizantini in Italia meridionale, i Saraceni in Sicilia e li sconfiggono in maniera molto agevole, cioè la facilità della conquista dell'Italia meridionale e della Sicilia da parte dei Normanni è una testimonianza chiara dell'inizio del declino sia di Bisanzio sia dell'Islam. Ora gli storici hanno determinato che questo declino non deriva soltanto da aggressioni esterne, da guerre, da pressioni esterne, dall'arrivo di popoli che invadono questi imperi, ma deriva soprattutto dal disfacimento delle strutture interne. Le strutture sociali e materiali del mondo islamico e dell'impero bizantino si disfano, d'accordo? Si disfano in maniera simile a quanto era avvenuto con l'impero romano d'Occidente. C'è un crollo soprattutto della struttura agricola, un crollo proprio dell'agricoltura. Tuttavia ci sono anche invasioni soprattutto da parte dei barbari nomadi che vengono dall'Asia centrale. Per secoli essi avranno una notevole importanza e arriveranno anche in Europa in molti casi. Si tratta di popolazioni nomadi delle steppe euroasiatiche, in particolare nell'undicesimo secolo coloro che si muovono, conquistano territori, sono i turchi. Non dovete pensare alla Turchia attuale. All'inizio i turchi erano popolazioni nomadi, appunto, delle steppe dell'Asia centrale. I turchi erano imparentati con gli Unni, sicuramente, forse anche con i bulgari e vivevano comunque in molti casi negli stessi posti dell'Asia dove vivevano i mongoli. Allora i turchi erano molto diffusi all'interno dell'Asia, c'erano differenti tribù che vivevano anche a distanze molto grandi l'una dall'altra. I turchi avevano già costituito un impero della steppa nel VI-VII secolo avanti Cristo, un impero delle steppe asiatiche che andava dalla Mongolia fino alla Transoxiana. La Transoxiana è l'attuale Uzbekistan. Vengono islamizzati, quindi attenzione, i turchi si islamizzano ancora prima di arrivare in Europa o comunque di invadere l'impero bizantino, quindi si convertono all'islamismo sunnita. Nel 999 d.C. questi turchi incominciano a muoversi e a conquistare moltissimi territori. C'è una tribù turca guidata da Seljuk,
di solito si scrive con una Q finale, d'accordo? Una tribù turca capitanata da Seljuk, che infatti per questo motivo prende il nome di Selgiucidi. Selgiucidi, scusate ho sbagliato, Selgiucidi oppure anche Selgiuchidi. Potete pronunciare come volete, io preferisco Selgiucidi. No, questa tribù, la tribù di Seljuk, cioè i turchi Selgiucidi, pensano prima di tutto di invadere l'India. Lì sono fermati, non riescono a invadere l'India, quindi vanno dall'altra parte. Nel 1020 si stanziano sull'altipiano iranico, d'accordo, dell'Iran, della Persia, che viene chiamata anche Iran. Nel 1050 occupano tutto l'Iran, quindi un territorio molto vasto, compresa la capitale Isfahan. All'epoca la capitale dell'Iran non era Teheran, era Isfahan, che è un'altra città. 5 anni dopo, nel 1055, riescono a occupare anche l'Iraq. Ma come? Anche Baghdad? Sì, anche Baghdad. Baghdad, ve lo ricordate? Era il centro dell'impero islamico, era la capitale del califfato islamico, il califfato degli Abbasidi. Dovreste averlo studiato in seconda classe. Il califfato islamico dei sultani Abbasidi. Quindi vedete la debolezza dell'Islam. La capitale del califfato, è vero che il califfato già si era frazionato in tante altre entità politiche, tuttavia Baghdad era anche simbolicamente qualcosa di molto molto importante per la civiltà islamica, era la sede del califfato, eppure viene tranquillamente, si fa per dire, occupata da questi turchi selgiucidi, attenzione, che erano musulmani tanto quanto gli arabi del califfato di Baghdad. E quindi questi selgiucidi erano estremamente rozzi, erano dei barbari distruttori. Immaginate una città come Baghdad molto raffinata, deve subire questa occupazione. Dal 1050 al 1070 questi turchi selgiucidi si avvicinano all'Europa, ripeto, dal 1050 al 1070. Infatti penetrano nell'impero bizantino, penetrano in territori come Armenia o l'Anatolia stessa, no? L'Anatolia, chiamata anche allora Asia Minore, attualmente è la Turchia, d'accordo? Corrisponde all'attuale Turchia, che però all'epoca non si chiamava assolutamente Turchia, si chiamava Anatolia oppure Asia Minore. Era ovviamente il centro dell'impero bizantino. Lì vi era, lo sapete benissimo, la capitale dell'impero bizantino, dell'impero romano d'Oriente, ovvero Costantinopoli. Il 19 agosto del 1071 è una data storica, una data molto importante. I bizantini subiscono una disastrosa sconfitta da parte dei turchi selgiuchidi a Mazinkert. Mazinkert è il posto dove avviene la battaglia. L'esercito bizantino viene completamente annientato dai turchi selgiucidi. Mazinkert a volte viene chiamata anche Mazincerta, italianizzando il nome. Io preferisco dire Mazinkert. Non vi preoccupate, questi nomi un po' esotici potete trovarli scritti in maniere differenti, non stiamo a fare cavilli su questo, d'accordo? Si dice Mazinkert, Mazincerta o con qualche altra variazione di qualche vocale, di qualche consonante, non è assolutamente importante. Esistono diversi tipi di traslitterazione da lingue come l'arabo o altri tipi di lingue orientali.
e allora non solo i Selgiucidi occupano un pezzo dell'Anatolia, ma occupano anche la Siria e la Palestina, d'accordo? Quindi, attenzione, occupano anche Gerusalemme, il sepolcro di Cristo, i luoghi santi. Ovviamente sarà questo l'evento che porterà alla prima crociata, che però vedremo in seguito. Adesso vogliamo andare avanti nella storia dell'impero bizantino e dell'Islam e di altre, vedremo anche altre tribù nomadi che arrivano dalle steppe asiatiche. Quindi clamorosa sconfitta bizantina a Mazinkert nel 1071 sono ovviamente gli stessi anni in cui i bizantini, come vi ho detto prima, perdono i territori dell'Europa meridionale a favore dei normanni, e il motivo per cui li perdono sta anche ovviamente nell'indebolimento causato dalla sconfitta di Mazinkert. Nello stesso anno della battaglia di Mazinkert, 1071, cade Bari, l'ultima città importante che era rimasta nelle mani dei bizantini. Roberto il Guiscardo, un capo normanno, conquista Bari proprio nel 1071. Attenzione, i turchi non sono l'unica orda di nomadi che arriva dall'Asia prendendo la strada verso ovest. Già nel VII secolo d.C., nel 600, nella Russia meridionale, nel territorio che va tra il Mar Nero e il Mar Caspio, si erano stabiliti i Khazari. I Khazari in realtà da molto tempo si erano differenziati dai turchi, però anche loro erano di etnia turca. E i turchi sono moltissimi, si parla di turchi orientali, di turchi occidentali nell'Asia. Non dovete pensare ad una sola popolazione che occupa un territorio piuttosto ristretto, limitato. Le tribù turche erano sparpagliate dovunque in Asia. Tra il Mar Nero e il Mar Caspio, nell'attuale Russia meridionale, i Khazari non sono altro che una tribù di turchi occidentali. La cosa importante che molti non sanno è che nell'VIII secolo d.C. i Khazari si convertono all'ebraismo. Attenzione, questa è molto significativa questa cosa. I Khazari non sono etnicamente degli ebrei, cioè i Khazari, capite, sono turchi che vengono dall'Asia centrale, non hanno nulla a che fare con gli ebrei che abitavano Israele, che poi i romani chiamarono Palestina, no? Che gli stessi romani, sapete bene, cacciarono dalla Palestina. Sono un popolo che non c'entra niente da un punto di vista etnico, storico, con gli ebrei dell'antichità oppure anche del Medioevo che si trovano in Europa o in, nel vicino Oriente, nel Mediterraneo orientale oppure in Africa. Questi arrivano dall'Asia centrale e sono pagani, scelgono un monoteismo. Attenzione, non tutti i popoli che arrivano a lambire l'Europa si convertono al cristianesimo, ve ne sono alcuni che scelgono un altro monoteismo, cioè si convertono all'ebraismo. Può sembrare strano, ma è così, e i Khazari non sono l'unico esempio, quindi si convertono all'ebraismo. Tant'è vero che molti sostengono che una buona parte degli ebrei attuali non derivano affatto, vedete, non c'entrano niente con gli ebrei di Gesù Cristo, quelli che vivevano in Israele, in Palestina nell'antichità, ma derivano dai Khazari, quindi sono un'etnia completamente a parte. Addirittura molti hanno sostenuto che la maggior parte degli ebrei dell'Europa orientale attualmente, comunque nel corso dei secoli, discendano dai Khazari o da altri popoli convertiti all'ebraismo che appunto non vengono affatto dall'antico Israele. E quindi, lo so, suona paradossale, gli stessi nazisti, Hitler, avrebbero ucciso milioni e milioni di ebrei nell'Europa orientale che in realtà non avevano, da un punto di vista
etnico, no? Ciò interessava molto i nazisti, da un punto di vista etnico non appartenevano alla cosiddetta, sia pure inesistente, razza ebraica, perché non c'entravano assolutamente nulla con gli ebrei, quelli di Gerusalemme, di Betlemme e così via, d'accordo? Cioè sarebbe successo che i nazisti hanno sterminato persone, milioni di persone di religione ebraica, però da un punto di vista etnico discendenti da Khazari o altri popoli orientali che non hanno nessuna parentela con gli ebrei dell'antica Palestina. Questa è la storia, è una cosa molto interessante che moltissime persone non conoscono. Quindi, che cosa succede? I Khazari stanno lì nella Russia meridionale, in Ucraina e in Russia nel IX secolo arriva un altro popolo, cioè un popolo che già conosciamo, i Normanni, no? I Normanni si infiltrano anche in Ucraina, in Russia, risalendo i grandi fiumi di quella regione. E sono Normanni svedesi, ma i bizantini e gli slavi dell'attuale Russia o Ucraina li chiamano russo. Capite? Anche questa è una nozione storica che molti non conoscono. Cioè russo, i russi, inizialmente non era una denominazione che veniva attribuita agli attuali russi, cioè a un popolo slavo, no? Che sta lì, ma a un popolo germanico, cioè i vichinghi o norreni o normanni, chiamateli come volete, svedesi che colonizzarono quelle terre arrivando quindi a contatto con i Khazari. Questi svedesi vengono chiamati Rus, fondano città importantissime come Kiev. Forse non vi sareste mai aspettati che Kiev fosse stata fondata dai normanni svedesi, eppure è così nel X secolo. Poi che succede? Però questi normanni svedesi, questi Rus, si inglobano all'interno della preponderante popolazione slava e quindi il termine russo inizia ovviamente a designare tutta la popolazione. Di fatto i normanni svedesi si slavizzano e iniziano anche a farsi chiamare con dei nomi slavi. Uno di loro molto importante che regna dal 964 al 972 ha un nome un po' strano, si chiama è il principe Sviatoslav, d'accordo? Sviatoslav, il capo dei russi. Il principe Sviatoslav, non riesco a pronunciarlo, il principe Sviatoslav, capo dei russi, è molto potente e riesce infatti a distruggere il regno dei Khazari che abbiamo poco fa nominato. Quindi adesso i dominatori all'interno di quella zona, Ucraina meridionale, Russia meridionale, sono i russi. Abbiamo visto che la componente svedese si ingloba, diventa una cosa sola con il preesistente popolo slavo, vengono chiamati tutti quanti russi. Cosa succede? Non è finito qua, perché all'interno del regno Khazaro, del regno dei Khazari, nella parte occidentale del regno dei Khazari, cioè nelle steppe del basso Dniepr, si fanno vedere, compaiono i peceneghi. Vedete quante cose che poi sembrano strane nella storia dell'Europa orientale. I peceneghi, dopo la sconfitta dei Khazari, i peceneghi si espandono perché? Perché i peceneghi in precedenza erano sottomessi, erano dominati dai Khazari. Nel momento in cui i Khazari sono stati sconfitti dagli svedesi, i peceneghi si espandono, dilagano e nel 972
riescono a uccidere lo stesso Sviatoslav, quindi i peceneghi rappresentano un grosso problema per i russi. C'è da dire che i bizantini sono un po' in ripresa, quindi diciamo che intorno all'anno 1000 i bizantini estendono la loro influenza sia nei confronti dei russi sia nei confronti dei peceneghi. Li rendono innocui. Non dico che i bizantini li abbiano conquistati, militarmente dominati, però in qualche modo li controllano. Quindi i bizantini riescono a controllare sia i russi sia i peceneghi, dai quali prendono truppe mercenarie. Attenzione, uno dei fattori, dicono gli storici, della rovina dell'impero bizantino è quello di aver sempre più utilizzato truppe mercenarie, tra cui quelle dei russi e dei peceneghi, che erano ovviamente dei possenti, biondi, alti combattenti. Molto importante, per esempio, è Vladimiro, il principe di Kiev. Vedete, i russi adesso sono veramente russi, assumono dei nomi russi, che si converte al cristianesimo 978-1015. Quindi vedete che anche queste popolazioni, quali i russi, si cristianizzano. Ovviamente, come sapete, i russi, il primo principe dei russi, principe di Kiev, che diventa cristiano, è questo Vladimiro, seguiranno però, lo sapete, la chiesa bizantina, il patriarca di Costantinopoli, nel successivo scisma d'Oriente, e quindi poi saranno cristiani ortodossi, lo sapete, in Russia, e non cristiani cattolici, comunque sempre cristiani. Nel 1061, giusto per rendere ancora più complicate le cose, arriva nella zona della Russia, dell'Ucraina, un'altra tribù turca, quella dei Cumani. Quindi vedete quante moltissime tribù nomadi si spostano dall'Asia centrale verso l'Europa. Insomma, qual è il risultato di tutto questo? Perché ci parla di tutti questi popoli? Vabbè, i turchi selgiucidi saranno importantissimi e continueremo ovviamente a parlarne, magari dalla prossima lezione, quando iniziamo davvero a parlare della crociata. Però anche peceneghi e cumani hanno un'importanza deleteria proprio nei confronti dei bizantini e degli islamici. Uno dei fattori della decadenza commerciale e economica di bizantini e islamici è la presenza di queste tribù nomadi ai confini oppure all'interno proprio degli stati islamici o dell'impero bizantino. Selgiucidi, peceneghi e cumani disturbano. Sono dei nomadi razziatori, molto barbari, violenti, disturbano l'economia sia dell'Islam sia dell'impero bizantino, la cosiddetta economia circolare tricontinentale. L'economia circolare tricontinentale, bizantini e islamici avevano sviluppato questa complessa e delicata economia, questi scambi commerciali tricontinentali, cioè ovviamente in Asia, in Europa e in Africa. Questo tipo di scambi commerciali va in crisi perché queste tribù nomadi arrivate dall'Asia li bloccano, le impediscono, bloccano le strade di collegamento e così via. Non è solo in Asia che popoli nomadi, orde di barbari animaleschi si muovono. Anche in Africa, all'inizio dell'undicesimo secolo, vi sono le invasioni di barbari distruttori, vere bestie animali, è una tribù araba, quella degli Hialiani. Ilaliani, ok? Gli Ilaliani sono una tribù araba che non si sa neanche bene da dove venga e perché
inizi a spostarsi. Entrano in Egitto c'era la raffinata dinastia dei Fatimidi. Capite cosa voglio dire? Queste dinastie, per esempio arabe, nel corso dei secoli erano diventate dinastie civili che avevano costruito degli stati, delle entità politiche che possedevano una certa cultura, una certa raffinatezza, una certa organizzazione, un apparato amministrativo, giudiziario, di prim'ordine, eccetera. Poi si vedono invadere da bestie di barbari distruttori, massacratori, che magari fanno parte della loro stessa etnia. Fatimidi, arabi erano, musulmani erano, anche gli ilaliani, però gli ilaliani erano dei barbari rispetto ai raffinati fatimidi e quindi si scontrano tra di loro, come abbiamo già visto, differenti, differenti gruppi, differenti popoli musulmani. Questi ilaliani entrano nell'Egitto dei Fatimidi, i Fatimidi riescono a scaricarli, a scaricarli, a scagliarli contro la Tunisia. La Tunisia verrà totalmente devastata per moltissimo tempo da questi barbari. La Tunisia all'epoca si chiamava Ifri, Ifriqiya, Ifriqiya, ok? Era il nome, diciamo, arabo della Tunisia. I berberi tunisini che cosa devono fare di fronte a questi arabi? Perché in Tunisia invece non erano tanto arabi, erano berberi. Cosa succede? Questo fatto affretta la perdita da parte dei saraceni, dei berberi tunisini, della Sicilia, che abbiamo già detto viene conquistata dai Normanni. Perché? Perché i berberi tunisini che occupavano la Sicilia vedono devastata la loro madrepatria, quindi abbandonano la Sicilia per tornare in Tunisia e per combattere questi italiani e così la Sicilia viene abbandonata a se stessa e facilmente i normanni la conquistano. Quindi vedete, nello stesso periodo i bizantini perdono la Puglia, la Calabria, quei territori che possedevano in Italia meridionale perché sono sconfitti dai turchi selgiucidi e i saraceni di Tunisia perdono la Sicilia perché vengono invasi dagli ilaliani. Quindi in entrambi i casi le invasioni di popoli nomadi, razziatori, distruttori mettono in difficoltà in entrambi i casi sia i bizantini sia i saraceni, i berberi tunisini e fanno in entrambi i casi nello stesso periodo perdere loro i territori dell'Italia meridionale. Ma questi ilaliani non verranno sconfitti facilmente, continueranno anche nel XII secolo, continueranno per almeno altri 150 anni a distruggere tutto in Africa, torneranno in Egitto e devasteranno totalmente l'Egitto, così come anche altri territori. Abbiamo detto però all'inizio, e io non mi smentisco, che la decadenza dell'universo islamico e dell'impero bizantino non dipende soltanto da sconfitte militari, da aggressioni esterne di altri popoli, perché per quello che vi ho detto sembrerebbe solo questo. No, vi ho già detto che dipende anche dal disfacimento delle strutture sociali, soprattutto in agricoltura. Quindi la crisi dei bizantini e degli islamici non è solo l'esito di pressioni esterne, di invasioni. Il problema che condividono sia gli islamici sia i bizantini iniziano a servirsi di truppe mercenarie, non combattono più in prima persona. Che cosa succede? Succede che a Baghdad abbiamo visto la sede dell'impero islamico, del califfato abbasside, abbiamo visto come facilmente Baghdad in realtà venga conquistata dai turchi selgiucidi. A Baghdad che succede? Che i sultani abbasidi si servono sempre più di capi mercenari, di truppe mercenarie. I capi militari dell'esercito, che appunto spesso sono stranieri,
sono mercenari stranieri, si trasformano in grandi aristocrazia fondiaria, acquistano delle terre e da capi militari si trasformano in grandi latifondisti. Questi grandi proprietari terrieri aristocratici diventano corrotti. Già dal X secolo il califfo di Baghdad era di fatto sotto tutela da parte di questi generali, da parte di questi uomini d'arme, che si abbandonano a intrighi, a lotte, a scontri tra loro, e quindi abbiamo una vera degenerazione del califfato. Non solo, ma nell'intero Oriente islamico, gli storici hanno raccolto le prove di questo, vi è un degrado ambientale, una decadenza dell'agricoltura. L'agricoltura decade a tal punto, le terre vengono a tal punto abbandonate che si ritorna al nomadismo. Pensate, gli agricoltori ritornano alla vita nomade. Ovviamente è una cosa gravissima, d'accordo? È una cosa gravissima. E quindi che cosa succede? Perché questo? Perché l'agricoltura va in rovina? C'è stata una popolazione eccessiva, forse la popolazione è cresciuta troppo, dicono alcuni storici. Altri mettono in evidenza alcuni problemi o caratteristiche proprio ideologiche e culturali degli islamici. Gli islamici amavano gli orti, amavano i giardini, cioè amavano la vegetazione quando però era in città, d'accordo? Quando era una vegetazione decorativa nei confronti dei palazzi, delle regge, degli ambienti urbani, quindi gli orti, i giardini. Però gli islamici nella loro mentalità hanno sempre disprezzato l'agricoltura vera e propria, non fare l'orto e il giardino all'interno del cortile di un palazzo, ma l'agricoltura che si fa nei campi, praticata dai contadini, l'agricoltura che produce soprattutto cereali. Questa era stata sempre disprezzata per motivi ideologici dagli islamici. Comunque, per uno o per l'altro motivo, l'agricoltura nell'Oriente islamico va proprio allo sfascio. Una cosa simile succede a Bisanzio, nell'impero bizantino. Se avete studiato la storia della seconda classe, io adesso non posso ripetere tutti gli argomenti che precedono quello che io sto spiegando. L'impero bizantino si era salvato e anzi si era rafforzato di fronte all'aggressione islamica nei primi secoli di esistenza dell'Islam, grazie alla creazione dei cosiddetti temi, d'accordo? I temi erano delle terre che erano proprietà di contadini. Questi contadini all'interno dei temi erano contadini soldato, d'accordo? Così si salvò l'impero bizantino. Vennero costituiti contadini soldati all'interno dei temi. Questi contadini erano anche soldati, combattevano in prima persona per difendere la loro proprietà, d'accordo? Il loro appezzamento di terreno. Questo sistema del reclutamento dei contadini, che sono contadini ma vengono addestrati anche a essere soldati ed a difendere, proprio a combattere proprio a difesa dei loro temi, aveva funzionato benissimo ed era riuscito questo sistema ad arginare l'Islam, ok? Cosa succede nell'impero bizantino? Come abbiamo visto, succede una cosa del tutto analoga a quella che abbiamo appena visto nel califfato, in generale nei territori islamici. Si afferma il latifondista, sempre più grandi proprietari terrieri tolgono le terre ai contadini e quindi si diffonde il latifondo. I contadini vengono privati delle loro terre o comunque comunque pur mantenendo le loro terre si impoveriscono, vengono asserviti ai grandi latifondisti e quindi vengono sottratti all'esercito, non combattono più, vivono in condizioni disastrose. Tra l'altro iniziano a essere tassati in maniera fortissima perché tutte le guerre che Bisanzio fa necessitano di molto denaro e
Questo denaro viene ottenuto aumentando le tasse sui contadini. Il risultato è che i contadini dell'impero bizantino a un certo punto non fecero assolutamente niente per evitare il dilagare dei turchi selgiucidi e poi successivamente, lo vedremo, dei turchi ottomani che non ci sono ancora, per ora ovviamente non ne abbiamo ancora parlato. I migliori imperatori bizantini, come erano stati Eraclio oppure Basilio II, avevano contrastato la grande proprietà terriera e avevano sempre ehm, favorito la piccola proprietà dei contadini. Questo sistema sociale fondato sulla piccola proprietà terriera, ripeto, di contadini soldato, aveva funzionato benissimo, ma poi ad un certo punto viene scardinato, viene completamente scardinato. Risultato, non ci sono più i contadini soldato. Cosa fa l'impero bizantino? Esattamente come il sultano islamico di Baghdad, inizia a utilizzare quasi esclusivamente truppe mercenarie di popoli stranieri. Come è costituito l'esercito bizantino che nel 1071 perde disastrosamente a Mazinkert? L'esercito imperiale bizantino era costituito quasi per intero da mercenari stranieri, vareghi, normanni, slavi, turchi, persino turchi, peceneghi e così via. Bene, abbiamo inquadrato quindi in maniera credo abbastanza approfondita, abbiamo detto anche molte cose che di solito non si studiano, che di solito non ci sono nei libri di testo delle scuole superiori, nei libri di storia. Abbiamo inquadrato e approfondito la situazione dell'universo islamico e dell'impero bizantino, dell'impero romano d'Oriente. Siamo pronti a questo punto per parlare delle crociate che appunto iniziano nel momento in cui, pochissimi anni dopo la vittoria di Mazinkert, i turchi selgiuchidi occupano anche la Palestina e altri territori vicini, la Siria e il Libano, la Terra Santa, e occupano anche quindi il sepolcro di Cristo. Contro di loro, contro i turchi selgiucidi, e, e anche contro, vedremo, non solo loro, ma anche contro altri principati musulmani verranno combattute le crociate da parte dei cattolici dell'Europa occidentale. Quindi continuate a seguirmi, la prossima volta parliamo delle crociate. Arrivederci.